Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno! Uno! Due! Due! Tre! Tre! Quattro! Quattro! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Tipsy! Tipsy! La la! La la! Po! Po! Teletubbies! Teletubbies! Tano! Ciao! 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 Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Ciao, ciao! Dov'è il cappello di Dipsy? Oh! Cappello! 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 Ciao, ciao! Cappello! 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 Cappello Dinky Winky Pipsi Lala Dipsi Guarda Guarda Ciao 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 Andiamo Stiamo andando in spiaggia In spiaggia Evviva La spiaggia Vieni con me, Daniel È bellissimo Andiamo, Hana Sì Sì Hana, torna qua Sì, mamma Daniel, vieni anche tu Sì, mamma Vediamo se si muove Il vento sta soffiando Guarda, Daniel C'è tanto vento Che bello Andiamo Sì, il vento Che bello Il vento Adesso facciamo dei bellissimi castelli di sabbia Brava, così Pronti? Partenza Che bello Che bello Brava Facciamone un altro Dai Mettiamole girandole Vediamo se gira Raspita Bravissimo Toglio tesoro Pronti? Andiamo insieme Tre, due Uno Salutate Ciao Bravi Ciao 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 Ancora, ancora Ancora, ancora Ancora, ancora Ancora, ancora Ciao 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 La spiaggia Evviva Il vento sta soffiando Soffia molto forte Pronti? Pronti? Partenza Salutate Bravi Ciao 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 Un giorno Un giorno a Teletabilandia C'era molto vento Molto vento Molto vento Il vento faceva volare via Il cappello di Dipsy Oh no Cappello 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 Il cappello di Dipsy Il cappello di Dipsy Po cercava di riprendere il cappello di Dipsy Riprende il cappello di Dipsy Ciao Cappello di Dipsy Cappello di Dipsy Cappello di Dipsy Dov'è il cappello di Dipsy? Cappello di Dipsy Po prende il cappello di Dipsy Po prende il cappello di Dipsy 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 Oh! Cappello di Dipsy! Dov'è il cappello di Dipsy? Oh! Guarda! Il cappello di Dipsy! Evviva! Cappello, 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 cappello di Dipsy! Oh! Cappello di Dipsy! Cappello di Dipsy! Po ha trovato il cappello di Dipsy! Po ha trovato il cappello di Dipsy! Grazie, Po! Ora i Tidli Tabis vanno a nanna! Ora i Tidli Tabis vanno a nanna! Ora Tidli Tabis a nanna! Ora Tidli Tabis a nanna! Evviva! Che bello! Ora Tidli Tabis a nanna! Ora Tidli Tabis a nanna! Ora Tidli Tabis a nanna! Ora, Tidli Tabbis a nanna! Era l'ora della nanna per i Tidli Tabbis Guarda! Ora, Tidli Tabbis a nanna! Buonanotte, Dada! Dada! Buonanotte, Ammi Pambi! Ammi Pambi! Buonanotte, Ba! Ba, ba, ba! Buonanotte, Ping! I Tidli Tabbis andavano a dormire! Ora, Tidli Tabbis a nanna! Ora, Tidli Tabbis a nanna! I Tidli Tabbis erano andati a dormire! Shhh! I Tidli Tabbis dormono! I Tidli Tabbis vogliono bene ai Tidli Tabbis! Che becchi Tidli Tabbis! E i Tidli Tabbis si vogliono molto bene! Tanti Tabbis è l'ora del Tabbis ciao ciao! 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 Ciao, ciao, Dipsi Ciao, ciao Ciao, ciao, Lala Ciao, ciao Ciao, ciao, Po Ciao, ciao Sette te! Sette te, sette te, sette te! No! No! Ciao, ciao, Teletubbies Ciao, ciao Il sole tramonta, gioca a nascondino Ciao, ciao, Teletubbies È l'ora del lettino Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao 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 Sulle alte colline Non molto lontano Giocano i Teletubbies Tenendosi per mano Uno Uno Due Due Tre Tre Quattro Quattro Teletubbies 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 Tinkie Winkie Tinkie Winkie Tipsi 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 La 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 Po Teletubbies Teletubbies Tano Ciao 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 Tante coccole Oh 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 Dove sono andati i Teletubbies? Teletubbies Ciao ciao! Ciao ciao! Chira chira tocca! Chira tocca! Chira tocca! Chira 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 chira tocca! Oh! Dinkie Winkie! Dipsy! Lala! Dipsy! Guarda! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Adesso andiamo sulla giostra. Farà giro giro tondo. C'è una motocicletta. Una grande barca. Un autobus a due piani. Una bicicletta. E una macchina da corsa. Babbini, siete pronti? Partiti! Fa giro giro tondo. Facciamo giro tondo. Facciamo giro tondo. Facciamo giro tondo. Stiamo andando velocissimi. Mi piace fare giro tondo. facciamo ciao alla mamma e al papà. Ciao, mamma! Ciao! Il giro è finito. Scendiamo tutti. già sentiamo tutti. Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Adesso andiamo sulla giostra. Farà giro giro tondo. giro giro tondo è l'ora dei Tiddly Tabbies giocate con i Tiddly Tabbies si è viva giochiamo con i Tiddly Tabbies i Tiddly Tabbies venivano a giocare Dada Ambi Pambi Ba e Pig Tiddly Tabbies Dipsy Viola Pinky Winky Verde Toccava a Dipsy giocare con i Tiddly Tabbies si Dipsy gioca con i Tiddly Tabbies Dipsy gioca con i Tiddly Tabbies ciao ciao Tiddly Tabbies Dada, Ambi Pambi, Ba e Ping volevano giocare con Tiddly Tabbies ciao Dada ciao Dada ciao ciao Dipsy giocava a giro giro tondo Dipsy gioca a giro giro tondo Giro giro tondo provate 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 evviva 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 Dipsy gioca a giro giro tondo evviva Dipsy ha reso i Tiddly Tabbies molto felici ma adesso è ora di andare ora di andare ciao ciao Tiddly Tabbies ciao ciao Dada Ambi Pambi Ba Ping rigiochiamo presto i Tiddly Tabbies amano giocare con i Tiddly Tabbies ah sì è bello giocare con i Tiddly Tabbies e i Tiddly Tabbies amano il giro giro tondo ancora giro giro tondo ancora giro giro tondo è l'ora della nanna per i Tiddly Tabbies è l'ora della nanna per i Tiddly Tabbies è l'ora della nanna per i Tiddly Tabbies era l'ora della nanna per i Tiddly Tabbies buonanotte buonanotte Dada buonanotte Ambi Pambi Ambi Pambi buonanotte Ba buonanotte Ping i Tiddly Tabbies andavano a dormire i Tiddly Tabbies erano andati a dormire i Tiddly Tabbies dormono i Tiddly Tabbies vogliono bene ai Tiddly Tabbies e i Tiddly Tabbies si vogliono molto bene È l'ora del tappi ciao ciao! È l'ora del tappi ciao ciao! No! Ciao ciao, Tinky Winky! Ciao ciao! Ciao ciao, Dipsy! Ciao ciao! Ciao ciao, Lala! Ciao ciao! Ciao ciao, Po! Ciao ciao! Sette te! Sette te! Sette te! No! No! Ciao ciao, Teletubbies! Ciao ciao! Il sole tramonta, gioca a nascondino! Ciao ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Sulle alte colline non molto lontano giocano i teletubbies tenendosi per mano uno una due due tre tre quattro quattro teletubbies è l'ora dei teletubbies tinky winky tinky winky dipsy dipsy la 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 po po teletubbies teletubbies no ciao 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 tante coccole dove sono andati i teletubbies un giorno a teletubbies andia era l'ora dei tabby tost tante coccole tante coccole Tappi dust! Tappi dust! Tappi Tasta, Tappi Tasta, Tappi Tasta, Tappi Tasta! Tappi Tasta, Tappi Tasta, Tappi Tasta! Ancora, ancora! Ancora! Tappi Tasta, Tappi Tasta! Grazie, Nuno! Tappi Tasta, Tappi Tasta, Tappi Tasta! Ma c'è nulla! Tappi Tasta! Tappi Tasta, Tappi Tasta! Ah! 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 Tinky Winky! Ipsy! Ha! Lala! Tinky Winky! Chao-chao! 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 Andiamo sulle macchine a scontro! Io vado su questa! Sulle braccia! Allacciamo le cinture! E due! Mi siedo vicino a te! Ok, ci siamo! Siete tutti pronti? Sì! Non vi sento, siete pronti? Sì! Uno, due, tre! Via! Abbasso il pedale! Su! Vai! Andiamo velocissimi! Brum! Brum! Sì! Ah! Ah! È divertente scontrarsi! Oh! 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 Fortissimo! Oh! Oh! Forza, un altro scontro! Ci scontriamo anche con voi! Sono brava? Sì! Oh! Oh! Adoro le macchine a scontro! Oh! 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! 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 Guarda! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Andiamo sulle macchinine a scontro! È divertente scontrarsi! Sì! Fortissimo! Adoro le macchine a scontro! Ciao, ciao! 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 Ancora, ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Tanti coccole! Ancora! Tanti coccole! Tanti coccole! Ancora ancora! Ancora ancora ancora! Ciao, ciao! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Che c'è? Ancora ancora! Ancora ancora! Ancora ancora ancora! Ancora ancora ancora! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccolesi! Allora, allora! Tante cantale! I Teletubbies si vogliono molto bene! I Teletubbies si vogliono molto bene! Tanti coccoli! Tanti coccoli! Tanti coccoli! Tanti coccoli! È l'ora del tabby ciao ciao! È l'ora del tabby ciao ciao! No! Ciao ciao, Tinky Winky! Ciao ciao! Ciao ciao, Dipsy! Ciao ciao! Ciao ciao, Lala! Ciao ciao! Ciao ciao, Po! Ciao ciao! Ciao ciao, Teletubbies! Ciao ciao! Ciao ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino! Ciao ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao ciao! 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 Lala era davanti alla loro casa Lala è davanti casa In cielo era apparsa una nuvola Oh, guarda, c'è una nuvola in cielo Po si trovava vicino a un albero Oh, vicino albero In cielo era apparsa una nuvola Nuvola! Ciao, ciao! Tinky Winky si trovava vicino a un fiore Tinky Winky sta vicino al fiore! In cielo era apparsa una nuvola Oh, c'è una nuvola! Oh, c'è una nuvola! Oh, c'è una nuvola in cielo! Oh, guarda! I Teletubbies correvano via prima che la pioggia della nuvola scendesse Oh! Ah! Oh! Oh, c'è una nuvola in cielo! I Teletubbies mangiavano un Tabby Toast Oh! Si! Tabby Toast Tabby Toast Tabby Toast Tabby Toast Enfimado! Tabby Toast Oh! Tabby Toast Oh! Tabby Toast Uh! Ah! Si! Si! Tabby Toast Tabby Toast Grazie, nonno! Grazie, grazie! Grazie, nonno! Grazie, nonno! Ciao, ciao! Tutto finito! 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 Tinkie-winkie! Tipsy! Lala! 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 Ci mettiamo gli stivali da pioggia così non ci bagniamo! Eccola! Eccola! È lì! La pozzanghera! Un'altra! Saltiamo! Saltare nelle pozzanghe è molto divertente! Saltiamo! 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 Che bello! Saltiamo! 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 i miei stivali sono tutti bagnati! I miei stivali sono tutti bagnati! Uno, due, tre! C'è tanto fango! C'è tanto fango! Quando saltiamo ci bagniamo tutte! Altre pozzanghere! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! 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 Ciao! Ciao! Soltiamo nelle bozzanghere! I miei stivali sono tutti bagnati! Ciao! Ciao! E'viva! E'viva! Solti! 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 Ai Teletubbies piace ballare nelle pozzanghere E i Teletubbies si vogliono molto bene È l'ora del tabby ciao ciao, è l'ora del tabby ciao ciao Nooo! Ciao ciao, Tinky Winky Ciao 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 ciao, Dipsy Ciao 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 ciao, Lala Ciao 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 ciao, Po Ciao ciao Sette! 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 Nooo! Nooo! Ciao ciao, Teletubbies Ciao ciao Il sole tramonta gioca al nascondino Ciao ciao, Teletubbies È l'ora del lettino Ciao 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 Sulla alte colline non molto lontano Giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno Una Due Due Tre Tre Quattro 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 Ciao, ciao Teletubbies Ciao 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 È l'ora dei teletubbies È l'ora dei teletubbies Tinky winky Tinky winky Dipsy Dipsy Lala Lala Po Teletubbies Teletubbies A No Ciao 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 Tante coccole Dove sono andati i teletubbies? Bola Bola Ciao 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 Ti va di provare? Sì Siamo alla festa delle polle Pronti? Che bello Wow Che bello Dobbiamo provare tutti Fanne un'altra, Miss Bubble Tocca a me Guardate quanti colori Rosa Verde Vendello Vole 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 Vole! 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 Ciao ciao, ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Guarda! Ancora, ancora! Ancora, ancora, ancora! Ancora, ancora, ancora! Ciao ciao! Siamo alla festa delle polle! Dobbiamo provare tutti! Ciao ciao! Ciao ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Un giorno a Teletubbillandia era l'ora della Tabby Pappa. Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Stava per iniziare il giro sul trenino della Tabby Pappa. Siete pronti, Teletubbies? Pronti! Via! Uuuu! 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 Le luci si erano spente. Uuuu! Uuuu! Le luci si erano accese. Uuuu! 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 Il trenino si era fermato. Il giro della Tabby Pappa era finito. Uuuu! Il trenino della Tabby Pappa aveva fatto tanta Tabby Pappa. Uuuu! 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 Tabby Pappa! E tante bolle di tabby pappa. Uuuu! Oh! Bolle, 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 bolle! E Oh, sì. Bolle, bolle. Bolle. Bolle, bolle. Oh, quante belle bolle. Bolle, bolle. Oh, bolle. Bolle. Oh. Oh, bollile! Oh, bollile! Bolla scappiata! Che teletubbies pasticcioni! Te teletubbies pasticcioni! Nunu doveva ripulire tutto. Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Grazie! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Tante balle! È l'ora della nanna per i teletubbies! È l'ora della nanna per i teletubbies! Nanna teletubbies! Nanna teletubbies! Nanna teletubbies! Nanna teletubbies! Era l'ora della nanna per i teletubbies! Nanna teletubbies! Oh, guarda! Nanna teletubbies! Buonanotte, Dada! Dada! Buonanotte, Ambi Pambi! Ambi Pambi! Buonanotte, Pa! Buonanotte, Ping! I tidetubbies andavano a dormire! Buonanotte, tidetubbies! Ciao, ciao! I tidetubbies erano andati a dormire! I tidetubbies dormono! I teletubbies vogliono bene ai tidetubbies! Tidetubbies! Tidicabbies! I teletubbies amano le bolle! I teletubbies amano le bolle! E i teletubbies si vogliono molto bene! Oh, tante coccole! Tante coccole! Che coccole pasticcione! È l'ora del tappi ciao ciao! È l'ora del tappi ciao ciao! No! Ciao, ciao, Tinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Po! Ciao, ciao! Settele! Settele! No! No! Ciao, ciao, teletubbies! Ciao, ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino! Ciao, ciao, teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao, ciao! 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 Sulle alte colline non molto lontano Giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno Una Due Due Tre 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 Quattro Quattro! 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 Ciao, ciao! Teletubbies! Ciao! Ciao! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! Tinky-winky! Tinky-winky! Dipsy! Dipsy! La la! La la! Po! Po! Teletubbies! Teletubbies! Ciao! No! Ciao! Ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Tante coccole! Sì, sì, sì. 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 Stiamo organizzando uno spettacolo per le nostre mamme. Canteremo Sveglia Coniglietti. Guarda i coniglietti come dormono soddisfatti. Se li risvegliamo salteranno come matti. Fermi, fermi, fermiamo. Dai proviam! Sssss! Sveglia su! Sveglia su! Sveglia coniglietti! Sveglia coniglietti! Sveglia coniglietti! Sveglia coniglietti! Rifacciamo! Guarda i coniglietti come dormono soddisfatti Se li risvegliamo salteranno come matti Fermi stan, dai proviam Sveglia su Sveglia coniglietti, po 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 Stop Ciao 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 Ancora, ancora Ancora, ancora Ancora, ancora Canteremo una canzone che si chiama Sveglia coniglietti Sveglia su Sveglia coniglietti, po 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 Sveglia coniglietti, po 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 Sveglia coniglietti, po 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 Sveglia coniglietti, po e stop Ciao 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 Un giorno a Teletabilandia, po andava sul suo monopattino Sveglia coniglietti, po membro Oh I Raw F neon piglietti, p planet Poi Po smetteva di andare sul monopattino Perché Po era stanco Po stanco Così Po faceva un pisolino Pisolino Tutti a Ninna, tutti a Nanna, Ninna, Nanna E' ora di alzarsi Dopo il pisolino Po si sentiva meglio Oh, meglio Po, momopatto Evviva Poi Po... Sentiva squillare Era il tabby telefono Tabby telefono! Tabby telefono! Po scendeva con il dab-dab Dab-dab! Giugio! Giugio! A chi toccava rispondere al tabby telefono? Tabby telefono! Tabby telefono! Ciao Po! Toccava a Po rispondere al tabby telefono Tabby telefono! Rispondi! Da rispondi! Ciao Po! Ciao! È l'ora del ballo del tabby telefono! Vanno a dare il telefono! Vanno a dare il telefono! Trin, trin, trin! Trin, trin! Trin, trin, trin! Ciao, ciao, teletubbies! Ciao, ciao, tabby telefono! Oh, è andato via! I teletubbies adorano il ballo del tabby telefono. Oh, adorano il ballo del tabby telefono! E i teletubbies si vogliono molto bene. Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! È l'ora del tabby, ciao, ciao! È l'ora del tabby, ciao, ciao! No! Ciao, ciao, Tinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Po! Ciao, ciao! Settete! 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 No! No! Ciao, ciao, teletubbies! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino. Ciao, ciao, teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao, ciao! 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 Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano. Uno! Una! Due! Due! Tre! Quattro! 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 Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Tipsy! Tipsy! La la! La la! Po! Po! Teletubbies! Teletubbies! Tano! Ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Cone cocllo! Cóc€€! No! No! Dove sono andati i teletubbies? Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Uh-oh! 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 Dinky-winky! Dipsy! Ha! La-la! Oh! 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! La mia tata ha una sorpresa per me! Sei pronto? Sì! È un carry-on! Lo carico io! È molto vecchio! È molto delicato! Devi tirare lì, Jackson! E poi lo appoggi qui! Bene, così, bravo! È bellissimo! Ti piace? È magico! È magico! È magico! È magico! Mi piace! Posso farlo io ora? Lo carico io questa volta! Fai attenzione! Come si fa? Fatto? Sì, pronto! Tira allora! Tira allora! Che bello! Piano, tesoro, piano! Ciao, ciao! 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 Oh! Ancora, ancora! Oh! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Ciao, ciao! La mia tata ha una sorpresa per me Devi tirare lì, Jackson È un carry-on Appoggialo lì, così Bravo Mi piace Ciao Un giorno a Teletabilandia è apparso qualcosa da molto lontano Guarda! Cos'è? Cos'è? Era un carry-on Oh, è un carry-on Un carry-on Un carry-on Tinky Winky girava la manovella del carry-on Oh, Tinky Winky gira la manovella Cos'è? Ancora, ancora Ancora, ancora Che incantevole melodia L'incantevole melodia faceva venire voglia a Po di ballare Oh, balla! Tinky Winky girava la manovella e Po ballava Oh, Tinky Winky gira la manovella Oh, balla! Tinky Winky gira la manovella Tinky Winky girava la manovella velocemente Giro la manovella veloce E Po ballava velocemente Oh, balla veloce! Oh, Tinky Winky gira la manovella veloce! Tinky Winky girava la manovella lentamente Oh, Tinky Winky gira la manovella lentamente E Po ballava lentamente Oh, balla lentamente Tinky Winky gira la manovella lentamente Oh, balla lentamente Tinky Winky girava la manovella al contrario Tinky Winky gira la manovella al contrario Gira al contrario E Po ballava al contrario Oh, balla contrario Tinky Winky gira la manovella al contrario Oh, balla al contrario Poi il carry-on era scomparso Tutto sparito, tutto sparito Tutto sparito! È l'ora della nanna per i Tidli Tabis È l'ora della nanna per i Tidli Tabis Tidli Tabis ora nanna! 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 Era l'ora della nanna per i Tidli Tabbis Tidli Tabbis, ora nanna Buonanotte, Dada Dada Buonanotte, Ambi Pambi Ambi Pambi Buonanotte, Pa Pa, Pa, Pa Buonanotte, Pink Buona I Tidli Tabbis andavano a dormire I Tidli Tabbis fanno la nanna I Tidli Tabbis erano andati a dormire I Tidli Tabbis fanno la nanna I Tidli Tabbis vogliono bene ai Tidli Tabbis Tanto bene ai Tidli Tabbis I Tidli Tabbis si vogliono molto bene No Tantie cose Tantie cose Tantie cose Tantie cose Tantie cose è l'ora del tabby ciao ciao è l'ora del tabby ciao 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 tinky winky ciao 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 dipsy ciao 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 lalla ciao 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 teletubbies Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino! Ciao, ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Sulle alte colline non molto lontano Giocano i Teletubbies tenendosi per mano Uno Uno Due Due Tre Tre Quattro Quattro Teletubbies! Teletubbies! È l'ora dei Teletubbies! È l'ora dei Teletubbies! Tinky Winky Tinky Winky Dipsy Dipsy La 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 Po Po Teletubbies Teletubbies Tano Ciao, ciao! Ciao, ciao! Tanti coccoli! Dove sono andati i Teletubbies? Tanti coccoli Oh! Oh! Uh-oh! Oh! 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 Inky winky! Pipsies! Lala! Oh! Oh! Guarda! Guarda! Ciao! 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 Andiamo a fare una passeggiata! Siamo nel bosco senza scarpe nei calzini! Vieni Penelope! Non correte! Camminate lentamente! Come vi sembra? Sembra molto fredda! Vieni Penelope! Ho trovato un sentiero! Tieniti! Opla! Penelope! Fai attenzione! Come si scende? Devi... Devi fare un salto e scendi! Oh! Accidenti! Che salto! Daniel ha lasciato le sue impronte! Devo seguire il sentiero! Ci sono dei sassi! Lo sto facendo tutto da sola! Sto arrivando! Ora cammino nella pozzanghera! L'acqua è fredda! Saltate anche voi con me nella pozzanghera? Anche io! Guarda mamma! Guarda le mie impronte! Devi lavarti i piedi Penelope! Sono pieni di fango! Ehi guarda! Ho trovato dove possiamo arrabbicarci! Guarda! C'è un rubinetto! Guarda! No! Finito! Ciao! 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 Ancora ancora! Ancora ancora! Ancora ancora! Ciao! Andiamo a fare una passeggiata! Vieni, Penelope! Ho trovato un sentiero Salto nella pozzanghera Guarda le mie impronte Devi lavarti i piedi, Penelope C'è un rubinetto, guarda! Ciao! Ciao, ciao! Oh! Oh-oh! Che cos'è? Un giorno a Teletabilandia Lala aveva i piedi pieni di fango Oh! Acci d'erbolina! Poi è apparso qualcosa da molto lontano Che cos'è? Oh! Che cos'è? Era un tappeto Oh! Un tappeto! Un bel tappeto Che bel tappeto! Lala voleva camminare sul tappeto Lala cammina sul tappeto Lala, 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 Lala Lala sul tappeto! Oh! Guardate! Lala ha lasciato le sue impronte sul tappeto Oh-oh! Il tappeto ora è pieno di fango Oh! Tappeto con fango! Oh-oh! Lala sapeva cosa fare E cantava una canzone speciale Oh! Lala, canzone speciale! Ah-ah-ah-ah! Lala, Lala, Lala! Tappeto! Lala, Lala, Lala! Tappeto! Lala, Lala, Lala! Tappeto! Ora il tappeto era pulito Ah-ah! Tutto pulito! Che tappeto pulito! Tappeto pulito! E poi il tappeto era scomparso Oh! Non c'è più! Ciao, ciao, tappeto! Poi Lala sentiva uno squillo Oh-oh! Era il tabby telefono Oh! Tabby telefono! Tabby telefono! Oh-oh! Oh-oh! Oh-oh-oh! Oh-oh-oh-oh-oh! Oh-oh-oh! Oh-oh-oh-oh! Oh-oh-oh! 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 Tabby telefono! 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 Sveglia! Tappi telefono! Tappi telefono! Tappi telefono! Tappi telefono! Drin, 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 drin! Tappi telefono! Tappi telefono! Tappi telefono! Grazie, Dab Dab! Tappi telefono! Tappi telefono! Ciao, Linky Winky! Ciao, Dipsy! Ciao, Po! A chi toccava rispondere al tabbitelefono? Adesso era il turno di Lana È viva! È viva! Lala risponde al tabbitelefono! Ciao, Lola! Ciao, tabbitelefono! Lana, è l'ora del tuo ballo del tabbitelefono! Ciao, Lola! Sì! Stai, stai! Lola! Ah sì! No! Sì! Brin, brin! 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 Brin, brin! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, Teletubbies! Ai Teletubbies piace il ballo del Tubby Telefono. Ballo del Tubby Telefono! E i Teletubbies si vogliono molto bene. Tanti coccole! Tanti coccole! Tante coccole! È l'ora del Tubby Ciao Ciao! È l'ora del Tubby Ciao Ciao! No! Ciao, ciao, Tinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Po! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino. Ciao, ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao, ciao! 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 Ciao, ciao!